Ce n'è. Sì, però adesso già sta girando meglio però. No, ma accendersi ti assicuro che si accende. Sì, no. Non schiacciare l'acceleratore, lo schiaccio io. Ah, schiacci tu l'acceleratore? Ok. Vai. Non vorrei la candela, magari ha preso umidità. Con sto tempo qui, cazzo. Cosa succede? Però vedi il motore gira. Aspetta, prova, togli un attimo una mano, va. Nel muovendo un po' il motore. Prova. Guarda. Vorrei che sia poca benzina perché c'è il... questo che è... Vai. Vado. Aspetta un attimo. Vediamo se trovo quello dell'aria. Ok, prova adesso. Vado?